Come pensavamo, abbiamo a che fare con un topo travestito da gallo e non con un mostro E che riesce a introdursi nel teatro passando per il sottosuolo E non vola, si fa trasportare dai cavi sopra il palcoscenico Ok, però non sappiamo ancora chi sia Né perché voglia rovinare lo spettacolo Oh, forse è il padrone del teatro, Grovierer, avete presente? Voleva trasformare il teatro in un centro commerciale Certo, è una possibilità Tu, cosa ne pensi, trappola? Trappola? Che cosa c'è? Scusate, stavo studiando il copione, stasera c'è lo spettacolo Il mio padrone è migliore del tuo Migliore del mio? Come osi dirlo, Rinaldo? Voglio dire Ubaldo o, beh, qualcosa del genere In guardia Prendi questo Questo E anche questo Voglio i miei lanceri Oh, povera me Dove sono i miei lanceri? Sono eritato? Scusate tanto Però ho il mondo schieno incastrato in questo pariste Per tutta la roviola di corte, come è potuto accadere? Credetemi mille, che voi non volete davvero saperlo? Beh, se ti assurdo come girate Grazie Ora Non bel sorriso Sparito Beh, non so tu, ma io vorrei tanto risparmiarmi un altro inseguimento in queste fognature Ok, proviamo a guardare il filmato Se quello è un gallo, io sono un gatto Fermate Non riconosco la faccia Ma sicuramente è caldo Ma certo, il padrone del teatro, il signor Grovierer, è caldo E se fosse davvero lui? Forse Comunque sia, per una volta siamo stati noi a spaventarlo Forza, torniamo in teatro Sono piuttosto preoccupato per la prova d'attore di trappola Stratopico, trappola Tu hai talento E io me ne intendo Sono una stella del cinema Ragazzi, grandi notizie E i diglietti si vendono come formaggini Ma questo non è uno spettacolo comico Oh, Emma Ti andrebbe un kebab con la nuova grande star? No Lasciala perdere, trappola Oh, è solo un po' timida Cambierà idea Come dice William Chederspear Bisogna lasciare al buon formaggio il tempo di stagionare O qualcosa del genere Oh, l'analisi del tessuto non dà alcun risultato Scoperto qualcosa, Benjamin? Oh, niente di niente, zio G Oh, per mille mozzarella Speravo proprio di trovare un indizio Se almeno avessimo una direzione da seguire Una pista qualsiasi Che ne dici dell'etichetta? Grande spirito di osservazione, Pandora Sembrerebbero rune Sì Caratteri appartenenti a un antico alfabeto È quello che penso anch'io Oh, Thea Come è andato l'incontro di golf? Ma è così così Ma io e trappola abbiamo visto le streghe E? Che aspetto avevano? Un aspetto di streghe, suppongo Purtroppo non ho potuto osservarle bene Perché eravamo inseguiti da una folla inferocita Trappola ha tirato una... Ah, è una lunga storia Ma c'è dell'altro Abbiamo anche incontrato un cacciatore di streghe Un certo Van Rattling O dovrei dire ex cacciatore di streghe Ci ha annunciato il suo ritiro dall'attività E ha nominato suo successore Trappola Trappola? Mi sembra una scelta un po' strana Quindi, dov'è Trappola adesso? Il trucco sta nella rotazione del bosso, Trappola Ora, quando le dirò di lanciare Cosa c'è? Che accidenti sta combinando? Beh, non ho neppure finito di mangiare Perché qui non si fa altro che parlare di streghe Che succede ora? C'è... C'è una... C'è una... Streghe L'attrapola sono io, Lach Ah, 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 ah Sì, certo, lo avevo capito Per chi è tutto quel cibo, Lach? È per le streghe È una generosa offerta per convincerle a non trasformarmi in un ranocchio Dovrebbero essere qui a minuti Ah, capisco Ha invitato le streghe a cena qui da noi Bene, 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 bene Mi dispiace scusarmi un secondo? Ah, io ci rinuncio È assurdo Ci saranno milioni di rune diverse in questo archivio E noi le controlleremo tutte Se scopriamo il significato di questo Potremo facilmente capire con che tipo di streghe abbiamo a che fare Ah, ero convinto che non credessi alle streghe Io non credo nei poteri magici, se è quello che intendi Sì Ecco il libro che volevi Ah, sì Veramente, quello che volevo era il volume di fianco a questo Che cosa? Non che io abbia paura di quelle streghe Ma è sempre meglio non rischiare la pelliccia Visto che devo starmene rintanato qui dentro Tanto vale passare il tempo e... Ah, no! Ah, no! Vattene via, strega! Non sono una strega, Lord Trappola Io sono Timmy Macchiegrana La sua pallina da golf mi ha salvato da quella pantegona muffita di Mac Grubier Ho pensato di venire a ringraziarla personalmente dell'aiuto Questo è proprio quello che direbbe una strega per ingannarmi Vattene, lasciami in pace Va bene Salve, mio caro Larry Volevo consegnare questo cestino omaggio al mio giornalista preferito Ovvero Geronimo Stilton Mi spiace per te, Sally, ma non me la bevo Mi stai dando della bugiarda brutta faccia da scamorza muffita Volevo dire, sei proprio sicuro di non scambiarmi per qualcun'altra, mio bel roditore? Il fatto è che ci provi ogni settimana, Sally Cerchi di convincermi a lasciarti passare per poterti infilare nel palazzo E approfittarne per rubare gli scopi migliori del dottor Stilton Buongiorno, dottor Stilton Salve, Larry, sto andando al laboratorio del professor Bonvolt Sono di colpa Bene, buona giornata allora Bonvolt, eh? Bene Attenzione ai baffi, Geronimo Ti presento il mio nuovo scambia la testa Cosa scambia la testa? Il famoso congelio per scambiare elementi Quindi sei riuscito a finirlo? Ci sono riuscito e come? Una persona si siede qui, l'altra si siede qui La macchina fa il resto e scambia il cervello della prima con la seconda Naturalmente non è stata ancora collaudata Capisco, allora chi saranno mai i primi due fortunati a provare questa invenzione? Le domande è noi, naturalmente Noi? Che sta succedendo qui? Selly, per favore, ferma, non toccare niente Ho seguito Geronimo fu qui per fare uno scoop Così tutti sapranno che sei uno scienziato A cui il cervello è andato in fattuta Dove l'hai nascosto? Dov'è il robot di Pantecana? O si tratta di un laser lunare? O forse un ghiacciolo a energia salata? E sta più attenta, Selly Hai quasi rotto questo... questo... in effetti non so che cosa sia Selly! Credo che serva una giustatina Il circuito elettrico è andato in tilt La prossima volta andrà meglio, professore Beh, ti ringrazio, Selly Selly? Sono io, professore, Geronimo Io sono Selly, testa di ricotta Credo che lo scambia la testa abbia funzionato dopo tutto Osservate Tu sei me? Allora vuol dire che io sono te e... Ah, la mia voce La mia voce, vorrei dire Il mio bellissimo corpo, ridabbeli Ah, la mia voce, rotto ora Gero, l'energia! Voglio dire, Selly O chiunque voi siate, tutti e due Dovete tornare alla macchina Se non rientrerete nei vostri rispettivi corpi Entro ventiquattro ore Lo scambio dei due cervelli Durerà per sempre Per sempre? Significa che resterò bloccata in questo ratto per sempre Prima si fa, meglio è Che cosa dirà la mia famiglia? Non posso gestire il Geronimo Stilton Media Group in questo stato Anche tu hai un'azienda di cui occuparti O meglio, ancora io ho un'azienda di cui occuparmi Se tutti crederanno che io sia Geronimo Stilton Potrò distruggere una volta per tutte il Geronimo Stilton Media Group E lo farò dall'inferno Ehi, torna qui con il mio corpo Ehi, torna qui con il mio corpo